Ho fatto un sogno che ero su un prato che era verde e dopo ho visto il tramonto sulla neve e dopo ho sentito anche la musica che era in manutenza e ho camminato e ho camminato ancora e dopo ho visto le montagne e dopo ancora ho visto anche il mare però non sapevo perché ero lì e non sapevo anche che cosa dovevo pensare per il momento e io ero triste perché non sapevo che cosa raccontare e non sapevo anche che cosa dovevo dire e spero che questo video sia bello Ciao